Stamattina ho aperto gli occhi e ho visto il sole. Dei bambini che ridevano tirando calci ad un pallone. Loro madre era seduta poco distante. Piange perché quel veleno la sta uccidendo. Mentre i raggi stanno illuminando la montagna, una madre lentamente sta morendo. Perché è rimasta nella casa dove è nata. Quella casa che lei non ha mai abbandonato. Il ricordo di quando era una ragazza spensierata, adesso infranto da una terra avvelenata. Quel tramonto che piano si appoggiava sul gran sasso, ora è un conto alla rovescia per un tuffo nell'abisso. E si chiede perché è questo il prezzo da pagare. Lei ha scelto la natura, è inconcepibile morire. Lentamente una lacrima scende dal suo viso, la natura questa volta gli ha tolto il sorriso. Giorni spesi a far crescere la speranza, ora sei triste e piangi, disperata in quella stanza. I tuoi bambini inconsapevoli continuano a giocare, in una terra malata ed è impossibile accettare, perché di solito dal verde ci nasce la speranza, mentre adesso ha creato un'incolmabile distanza. E dicono, è la mia terra, non va ammazzata. E dicono, è la mia terra, va rispettata. Stamattina il gran sasso piange mentre guarda il mare. I suoi bambini quella madre ha dovuto salutare. Ha lasciato la sua terra, quella che aveva coltivato, quella terra che l'ha uccisa e il suo corpo avvelenato. Ha salutato quella casa, è andata via questa mattina. I suoi figli crescono e lei è tornata una bambina che corre spensierata e dal paesaggio incuriosita, anche se purtroppo oggi hai perso la partita. I tuoi sogni distrutti dalla terra, bombardata dai veleni come fosse una guerra, che hai amato e coltivato fin da quando eri bimbo. Ai tuoi figli non resta che un fiore sulla tomba. Questa è la mia terra e ha mille sfumature. Lasciate limpidi colori, abbiamo voglia di sognare. E dicono, è la mia terra, non va ammazzata.